pace, shalom a tutti. Hoje sono a casa, aqui c'è la Bibbia di foglio. Andiamo a leggere Marco, capitolo 8. É maravilhoso ler o Evangelho de Jesus Cristo. E nós bisogniamo conoscere Evangelho de Jesus. E chi crede e chi obbedisce la parola di Gesù è amato da Dio. E Dio viene habitar. Acho que è quasi uguale in portoghese. Abitare in noi, in quella persona che accetta il Vangelo di Gesù Cristo. Questo è meraviglioso. Chi accetta il Vangelo di Gesù Cristo è amato da Dio e lo Spirito di Dio, lo Spirito di Gesù Cristo, che noi parliamo Spirito Santo, viene a abitare in quelle che crede nel Vangelo di Gesù Cristo. Perché chi crede nel Vangelo di Gesù Cristo, anche crede in Gesù Cristo. Se dici che crede in Gesù Cristo, ma non crede nell'Evangelho di Gesù Cristo, allora non è il vero Gesù. Il vero Gesù è quello che está scritto nella nuova alleanza, anche si parla del Figlio di Dio, del Salvatore, del Messia, anche si parla nel Vecchio Testamento, ma de uma forma, de um modo pieno, está nella nuova alleanza. Cominciamo a leggere Vangelo di Marco 8, che dice così. In quei giorni c'era di nuovo una folla grandissima, e poiché non avevano da mangiare, Gesù, chiamati a sé i discepoli, Gesù disse loro: io ho pietà di questa gente, poiché da 3 giorni sta con me e non ha da mangiare. La presença, estar vicino a Gesù era una cosa meravigliosa, molto buono, che le persone stavano lì senza cibo da 3 giorni per ascoltare Gesù parlare. Questa stessa parola che è qui per noi. E Gesù ha detto che ho pietà. Gesù ha pietà. Gesù
si preoccupa con me e con te. Gesù si preoccupa per i nostri bisogni. E Gesù, alleluia, glória a Dio, qui disse che Gesù ha detto: io ho pietà di questa gente, poiché da 3 giorni sta con me e non ha da mangiare. Gesù ha pietà, ma e noi abbiamo pietà di quelli che ha fame? O noi abbiamo sempre una scusa per non dargli cibo? Aiutaci, Senhor. Se lhe rimando a casa di digiuni, questa parola difficile di parlare, perché c'è di e digiuni, verranno meno per strada. Gesù ha detto: se li rimando a casa di diuni, verranno meno per strada, perché alcuni di loro sono venuti da lontano. I suoi discepoli gli risposero: come si potrebbe mai saziarli di pane qui in un deserto? E noi siamo sempre come i discepoli. Anche noi sempre abbiamo una scusa. Per tutti l'uomo, sia credente o no, sia credenti, protestanti, evangelici e cattolici, sia qualcuno, sempre há una scusa per non fare il bene al prossimo. E il discepolo dice: ma come si potrebbe mai saziarli di pane qui in un deserto? Ma quelli discepoli sapevano che Gesù faceva dei miracoli, ma aveva ancora una mente incredula. Andiamo avanti. Ele domandou loro: quanti pani avete? Essi si dissero: 7. Ele ordenou alla folla di accomodar-se per terra e prese i 7 pani, dopo aver reso grazie, li spezzò e diede ai discepoli, perché li distribuissero alla folla, e essi li distribuirono. Avevano anche pochi pesciolini. Avevano anche pochi pesciolini, e ele, dopo aver detto la benedizione, comandò di distribuire anche quelli.
tudo mangiarono e furono saciati e deitesi avassati si raccolsero 7 panieri. Erano circa 4.000 persone, pois Gesù li congedou. Amém. Glória a Dio. Glória a Dio. Molte persone di questa epoca che viviamo mai ha visto dei miracoli. Forse perché oggi, grazie a Dio, abbiamo sempre il pane, il cibo, anche altri cibo, non appena il pane, non appena il pesce, ma abbiamo tanti cibo. Molte persone non sanno cosa è miracolo. Quando le persone hanno tutto, non hanno bisogno di niente, non vive il miracolo. Andiamo avanti. E subito salito sulla barca, qui finisce quella parte nel versetto 9 di Marco 8, qui finisce quel miracolo del pane, del cibo. Poi, quando finisce, ognuno è ritornato a casa sua. Gesù e i suoi discepoli hanno salito sulla barca, dice così, e subito salito sulla barca con i suoi discepoli. Andò dalla parte di Dalmanuta. Allora vennero i farisei e si misero a discutere, perché i farisei, i religiosi, i teologi sempre vive in discussione. Non c'è miracolo tra i religiosi, non c'è miracolo tra i teologi, non so come si dice, i teologi. I farisei si misero a discutere con lui. Ci sono delle persone che vivono i miracoli e ci sono altri che appena sa discutere. I farisei si misero a discutere con lui, chiedendogli per metterlo alla prova. Mio Dio. Gesù mi aiuta. Mi aiuta, Signore, perché io capisco, grazie a Dio, io capisco, ma a volte è difficile di spiegare. Alleluia, gloria a Dio. È il diavolo, Satana, è serpente,
sono inviato quelli chi ha messo Adamo e Eva alla prova, chi è venuto per metterlo alla prova? Il diavolo, Satana, il serpente, ci sono vari nomi, il nemico, l'avversario. È andato a mettere Adamo e Eva alla prova. Qui era i farisei che andava a metterlo alla prova a Gesù. Está escrito così. I farisei si misero a discutere con lui, chiedendogli per metterlo alla prova. Un segno da cielo, loro voleva un segno da cielo. Quello che Gesù ha fatto com pouquíssimo pane, com pouquíssimo peixe, 4.000 pessoas hanno mangiato e ancora c'era pane. Per i farisei non era miracolo. I farisei mai vedi miracolo. Perché i farisei vogliono quelli che il vostro cuore vogliono. Se tu puoi far vedere questo, ma i farisei non si importano, non serve. Perché i farisei vogliono che tu faccia quelli che loro vogliono. I farisei, un fariseo. Gesù aveva fatto quel miracolo meraviglioso, ma i farisei è andato a metterli a prova e disse che voleva un segno dal cielo. Ma in terra si fa miracoli di pano come quelli, non ci sono, quelli è un miracolo venuto dal cielo. Ma egli, dopo aver sospirato nel suo spirito, Gesù sospirava perché a volte noi vogliamo parlare molte cose alle persone incredule e poi bisogniamo sospirare per non perdere la pazienza. É que disse que Jesus, dopo aver sospirato nel suo spirito, disse: perché questa generazione chiede un segno? In verità io vi dico, nessun segno sarà dato a questa generazione. Noi stiamo vedendo tanta coisa estranha que sucede nel mondo, tutto il mondo, in questo tempo. Guerra, i fiumi con l'acqua rossa, la luna rossa, tante città che si brucia al fuoco,
tanti pioggia che molte persone ancora in Brasile, ancora no, adesso in Brasile, um pouco tempo fa, e anche adesso in Brasile, molte persone moriranno, non so parlare questa parola, muoiono. Como eu sono a casa, eu posso anche fare una traduzione subita nell'altro cellulare. Muitas morrem. Olha, vedere como molte persone muoiono per conta di molta pioggia in Brasile. Tanta coisa está succedendo, ma le persone vogliono un segno del cielo, perché non crede in quello che sta succedendo. E tu dici, Gesù è vicino. Ah, no, ma non credo. Ah, tanto già parlato questo, finora. Oh mio Dio, non hanno capito niente. Tra pouco fa 2000 anni che Gesù è morto. Tra pouco fa 2000 anni che Gesù è morto. È i 2 giorni che Gesù è stato in Samaria, quella città dei gentili. Noi abbiamo il Vangelo di Gesù che está sendo predicato da 2000 anni fa per tutte le nazioni, per persone pagane, per persone gentili, persone che non sono ebree. 2000 anni fa Gesù è stato lì in Samaria, lì dove è trovato quella donna nella fonte d'acqua. Gesù è stato lì 2 giorni a predicare in quella città che non era degli ebrei. E allora il Vangelo di Gesù da 2000 anni fa está sendo predicato. E 2033 fa 2000 anni che Gesù è morto per noi e che il Vangelo está sendo predicato. Gesù sta vicino di ritornare. E molte persone, anche chi si dice credenti, protestanti, evangelici, cattolici, tutti, si dicono: ah, ma io voglio un segno. Ma tutte le cose stanno succedendo sulla terra, ma queste persone non riescono a vedere. Come quelli farisei, Gesù aveva fatto un miracolo che mai quel popolo aveva visto. Però diceva che voleva un segno del cielo per provare che Gesù era il Messia. E voleva sempre un segno. Gesù, tutto il miracolo che Gesù faceva, per loro non era niente, perché non era quello che loro volevano. Quando la persona non vuole credere, tu puoi fare molti miracoli, ma se la persona ha messo nel cuore
de não credere, lascia stare. Predica all'altro. Perché ci sono dei farisei anche oggi, anche in chiesa ci sono dei farisei. E poi... Ma Gesù, dopo aver sospirato nel suo spirito disse: perché questa generazione chiede un segno? In verità io vi dico, nessun segno sarà dato a questa generazione. Le cose di Dio, di Gesù, è per quelli che hanno un cuore puro, semplice. Non è per le persone che blasfemano da Dio. Non è per persone che sono orgogliose. Persone orgogliose. Pensano di essere meglio di altri. Ma quelle persone semplici vedono i miracoli. Gesù disse che no, per quelli farisei lì. Farisei è un simbolo delle persone religiose. Fariseu é símbolo de uma persona religiosa. La persona religiosa, se não está como a religione de quella persona dice, não crede. Appena crede se a Chiesa Católica ha dito, crede. Se a Chiesa Evangélica ha dito, crede. Se Lutero ha dito, crede. Se il Papa dice, crede. Ma non crede nell'Evangelo di Gesù Cristo. Sono così irreligiosi. Crede nella religione, ma non crede nell'Evangelo di Gesù Cristo. Dio sia benedito in eternamente. E lasciateli sale di nuovo sulla barca e passò all'altra riva. I discepoli avevano nella barca solo un pane, perché avevano dimenticato di prenderne degli altri. Egli li ammovina dicendo: guardatevi dal lievito dei farisei e dal lievito di Erode. Chi è Erode nella tua vita? Chi sono i farisei nella tua vita? Guarda, perché loro hanno dei lievito. Sa cos'è? Voi sapete cos'è lievito? Quelli che lascia o pano così alto, ma è vuoto dentro. Questa è la persona che è piena di, questa parola è difficile di lievito. La persona che è piena di lievito. Ai, oddio. La persona che è piena di lievito. Per noi significa un'altra cosa, lievito. Di Erode. C'era lievito dei farisei e anche dal lievito di Erode. Erode era il politico.
quel governador ali, um presidente, que se chamava de rei. E farisei representa religiosi, quelli che decidere cosa tu devi credere o no. Questi sono i religiosi. Il religioso non ti lascia leggere la Bibbia, capire cosa Gesù stava dicendo. No, il religioso ti prende per tu appena ascoltare lui, non ti insina a leggere il Vangelo di Gesù Cristo. Ci sono i farisei, i religiosi, e ci sono Erode, che rappresenta la politica. Que Jesus ha dito, abbia cura la parola difficile, dal lievito di Erode. Erode significa la politica, i governanti del mondo. E essi si dicevano gli un all'altri, e perché non abbiamo pane? I discepoli non capivano niente, loro non capivano niente. Gesù stava parlando di una cosa e loro pensavano un'altra cosa. Gesù ha usato questa parola lievito. Gesù ha usato questa parola lievito per parlare di Erode e per parlare dei fariseu. Ma i discepoli lui está parlando di pane. E i discepoli parlavano tra loro. Lui parla di pane. É de pane que lui parla? A volta siamo così. Dio ti parla una cosa per tu capire, Dio ti mostra una cosa per tu capire un'altra. Gesù ti mostra una cosa per tu capire un'altra cosa. E tu fica, ma cosa lui sta dicendo? Non sto capendo niente. Andiamo a leggere. Ele lhe ammotinava dicendo, questo già ho letto, perché non abbiamo pane? I discepoli domandava tra loro. Gesù se ne accorse e disse loro, perché state a discutere? Perché state a discutere? Del não haver pane. Cosa c'entra? Io non sto parlando di pane. Voi pensate solo in pane. Ok? Gesù disse, non riflettete e non capite ancora. Gesù parlava forte, sério e forte. Non era, fratellino, você quer? Tu vuoi, fratellino? Oh, caro. No, Gesù non parlava così. Questo è noi che parliamo. Gesù parlava sério e com a voz forte. Dio sia benedito. Gesù ha detto, non riflettete e non capite ancora. Avete il cuore indurito. Avete occhi e non vedete. Avete orecchie e non udite.
e não vi ricordate. Quando io spesai i 5 pani per 5.000, quanti cesto pieno di pesci raccogliereste? Essi dissero 12, che era 12 cesto che ancora c'era, dopo tutte le persone hanno mangiato abbastanza. È così. Dobbiamo predicare il Vangelo di Gesù come sta, perché molte persone predicano il Vangelo di Gesù come si dice, da noi si dice in portoghese, metti l'acqua nel latte. Paulo ha detto, io volevo darvos português. Eu volevo dar a voi cibo forte, ma voi ancora si mangia di latte. Ma in questi giorni di oggi metti l'acqua nel latte e predica un Vangelo fraco, perché non predicano come Gesù predicava. Se tu voleri predicare come Gesù predicava, leggi il Vangelo. Stiamo leggendo Marco. Leggi Marco, è meraviglioso, perché è un Vangelo più piccolo, ma c'è tutto che ha bisogno qui per capire cosa Gesù faceva. E Dio sia benedito. Gesù è meraviglioso perché Gesù è sincero. Gesù parla com sincerità. E Gesù non parla per appena lasciare le persone felici. Tu lascia la persona felice perché tu parla quello che lei vuole udire. Però, se lei non si converte a Gesù, se non cambia la vita, perde la salvezza. La parola di Gesù Cristo è una parola forte. E noi dobbiamo predicare come sta scritto. E Dio sia benedito in eterno. Benedice la parola nel mio coro, nel vostro coro. Alla prossima. Dio vi benedica. Prepara-te che Gesù sta ritornando a prendere appena quelli suoi. Il mondo sarà una tribulazione terribile, peggiore di tutto che tu già ascoltato, di tutto che tu già udito. Dopo Gesù prendere la sua sposa, dopo Gesù rapire la sua sposa, questo mondo sarà peggiore che quella guerra di Israele con quelli vicino lì. Molto peggiore. Se tu si scandalizza, le persone vengono a parlare con me, ma tu hai visto cosa hai fatto? Ho detto, ma tu sai che dopo Gesù portar via la sua sposa, il mondo sarà così? Tutto il mondo sarà così? Como a guerra de Israel com o vicino ali, nem que parlo o nome, porque tu sai. Gesù abbia misericórdia de nós, que possamos capire e te servire e viver per te.
perché presto lui viene. Rimani tutti nella pace. Alla prossima. Shalom, shalom.